Quando si tratta di lavoro, ho sempre molta paura a utilizzare ChatGPT. E questo perché ChatGPT è spesso vittima di allucinazioni, e cioè risponde mettendo insieme informazioni utili e corrette e informazioni sbagliate prese a caso su internet. Visto quindi che non voglio ricontrollare da cima a fondo ogni risposta che mi dà l'intelligenza artificiale, mi sono messo alla ricerca dello strumento AI più affidabile ad oggi presente sul mercato e dopo un mesetto di test approfonditi posso dire che NotebookLM è l'intelligenza artificiale con cui mi sento più sicuro. Per chi non conoscesse NotebookLM, si tratta di un'intelligenza artificiale a cui possiamo fare domande per poi ricevere risposte, come ChatGPT, ma con una particolarità che la rende unica e interessante. Ciò che NotebookLM permette di fare è stabilire quali sono le fonti, PDF, siti web, video YouTube e così via, da cui l'intelligenza artificiale può prendere informazioni per rispondere alle nostre domande. A differenza di ChatGPT, quindi, che risponde con informazioni casuali trovate online e così via, NotebookLM risponde considerando solo le informazioni che le diciamo noi. Per via di questa sua particolarità, NotebookLM è molto adatta a tutti coloro che lavorano con tante informazioni, magari centinaia di pagine in PDF, con informazioni sia private, personali che pubbliche, e che si aspettano la massima precisione dall'intelligenza artificiale. Per usare NotebookLM andiamo sul sito notebooklm.google.com. Vi lascio il link in descrizione. Più avanti nel video vedremo degli esempi molto interessanti. Partiamo però dalle basi. La prima cosa che dobbiamo fare è creare un notebook, e cioè uno spazio di lavoro. Solitamente io creo un notebook diverso per ogni progetto, per ogni argomento e così via. Vado poi qui in alto, do un nome al notebook e clicco su Aggiungi fonte. Da questa schermata possiamo aggiungere fino a 50 fonti diverse, siano queste PDF, file audio MP3, link a siti web o addirittura link a video YouTube. Queste fonti verranno poi utilizzate da NotebookLM per rispondere alle domande che facciamo. L'intelligenza artificiale quindi prenderà informazioni solo da queste fonti, evitando di mischiarle con dati poco affidabili trovati chissà dove. Immaginiamo, ad esempio, che io debba creare una presentazione su come le aziende possono utilizzare l'intelligenza artificiale. Ovviamente online si trovano un sacco di informazioni, ma io non voglio cose a caso, voglio usare solo quelle fonti che reputo attendibili. La prima cosa che faccio quindi è aggiungere questa pagina web di IBM al mio notebook. Copio il link, clicco su Aggiungi fonte, sito web, incollo e premo invio. Come vedete qui a sinistra, la fonte è stata aggiunta. Se ci clicco posso leggere sia il testo completo che un riassunto scritto dall'AI. Un'altra fonte che voglio utilizzare è questo video preso dal mio canale YouTube in cui svelo 9 trucchi per lavorare con l'intelligenza artificiale. Anche in questo caso quindi copio il link, aggiungi fonte, YouTube, incollo e premo invio. Ecco quindi che abbiamo la seconda fonte e come vedete c'è la trascrizione di ciò che ho detto in questo video, come se l'intelligenza artificiale lo avesse guardato al posto mio. Infine, ultima fonte, aggiungo questo resoconto in PDF del World Economic Forum in cui vengono condivise alcune statistiche molto interessanti che riguardano l'AI e il futuro del lavoro. Ora che ho scelto quali fonti utilizzare per la mia presentazione, non mi resta che andare qui in basso e fare una domanda come questa. Chiedo di creare una presentazione in cui si spiega perché le aziende dovrebbero interessarsi all'intelligenza artificiale. Premo quindi invio e in pochi secondi ottengo una risposta che però è in inglese. Molto semplicemente chiedo rispondi in italiano ed ecco fatto. Ho una risposta che contiene solo informazioni da me selezionate e se clicco su uno di questi numerini vedo anche da quale fonte è presa l'informazione specifica che sto leggendo. Una cosa fondamentale da tenere a mente è che NotebookLM non funziona come ChatGPT,
nel senso che le risposte che ottenete non vengono salvate in automatico all'interno di una chat. Se questa risposta quindi vi piace e volete conservarla, dovete cliccare su Save to Note. Così facendo ce l'avete qui a destra e non la perdete. Per il secondo esempio, invece, mettiamoci nei panni di Sandro, un ragazzo che sta scrivendo un romanzo e che sta anche seguendo un corso di scrittura. Sandro ha da poco scritto i primi capitoli del suo romanzo e li ha caricati su Notebook LM. Oltre a questi, ha caricato anche alcuni appunti che ha preso durante il corso. Questi appunti, per quanto utili e interessanti, hanno un grossissimo problema, e cioè che sono generici, non riguardano nello specifico il romanzo di Sandro. Ciò che il nostro amico vorrebbe fare è usare l'intelligenza artificiale per correggere il primo capitolo del suo romanzo sulla base degli appunti che ha preso al corso. La prima cosa che Sandro deve fare, quindi, è andare qui a sinistra e deselezionare tutte quante le fonti, tranne gli appunti del corso e il capitolo 1 del romanzo. Così facendo, Notebook LM risponderà alla domanda considerando questi due file e ignorando tutti gli altri. A questo punto Sandro può fare una domanda simile a questa. Chiede all'AI di correggere il romanzo sulla base degli appunti generici che ha preso al corso. Ed ecco quindi che l'intelligenza artificiale ha risposto e Sandro ha ottenuto un risultato fantastico. Ha preso delle informazioni utili, valide, ma generiche e le ha utilizzate per risolvere il suo specifico problema. Se avesse fatto la stessa cosa con ChatGPT, avrebbe rischiato di beccarsi qualche consiglio del cavolo preso a caso da internet. Un altro motivo per cui uso spesso Notebook LM è per mettere in ordine i pensieri confusi. Vi spiego che intendo. Sia per la mia attività qui su YouTube che per la mia attività di consulenza, mi capita spesso di fare delle lunghe chiamate con i miei collaboratori, in cui parliamo di 1000 cose, 1000 progetti, in modo molto disordinato, saltando da un argomento all'altro. Arrivati a fine chiamata, quindi, abbiamo tante idee, molto belle ma anche molto confuse. Ciò che faccio quindi è caricare su Notebook LM la registrazione della chiamata in formato MP3 insieme a qualche appunto preso un po' di fretta. Fatto questo, quindi, chiedo a Notebook LM di prendere il contenuto della chiamata e di scrivere un riassunto bello ordinato che poi invierò ai miei colleghi. Ma scusa Antonio, carichi le tue telefonate private su Notebook LM? Ed ecco che si apre un tema fondamentale legato all'utilizzo dell'intelligenza artificiale, e cioè quello della privacy. Siamo sicuri che sia una buona idea caricare su Notebook LM i nostri file e i nostri documenti personali? Non c'è il rischio che qualcuno possa accedere a queste informazioni? Inizio dicendo che se i dati sono i vostri e riguardano voi, ci fate ciò che volete e va bene così. Se i dati invece sono di un cliente o di un'azienda che vi ha chiesto di non condividerli con terzi, voi questi dati non li potete condividere, punto e basta, a prescindere dal livello di sicurezza offerto dalla piattaforma. Ipotizziamo però che voi queste informazioni le possiate condividere. È sicuro utilizzare Notebook LM? Ebbene, dobbiamo distinguere tra utenti gratis e utenti che invece pagano l'abbonamento a Notebook LM Plus. Se non paghi l'abbonamento, ciò che Google ti garantisce è che le tue informazioni personali non verranno mai utilizzate per addestrare Notebook LM, incluse le fonti, le domande e così via. Se invece tu paghi l'abbonamento a Notebook LM Plus, hai una garanzia in più, e cioè che i dati della tua organizzazione rimarranno privati, visualizzabili soltanto da te e ovviamente dalle persone con cui condividi il notebook. Vi dico la verità, per ciò che faccio io, la versione gratuita mi va più che bene, anche perché nella maggior parte dei casi lavoro con siti web, video e file PDF che sono pubblici e si trovano facilmente online, quindi il discorso privacy lascia un po' il tempo che trova. Se avete a cuore la vostra privacy, più che di Notebook LM, onestamente, dovreste preoccuparvi di tutte quelle informazioni
che, senza saperlo, lasciate in giro quando navigate online. Il web infatti è pieno di tracker che raccolgono dati su di voi, come i siti che visitate, che cosa acquistate e così via, e questi dati poi vengono usati per motivi di marketing o addirittura venduti ad aziende che voi nemmeno conoscete. Per evitare che i miei dati finiscano in mano a chissà chi, ciò che faccio io è affidarmi a NordVPN, lo sponsor di questo video. NordVPN è un servizio che protegge la tua connessione internet, impedendo a siti web, provider e hacker di tracciare le tue attività online. Una volta attivata NordVPN, infatti, il tuo traffico viene crittografato con un protocollo di sicurezza avanzato che impedisce a chiunque di intercettare o rubare i tuoi dati. Grazie poi alla funzione Threat Protection Pro, NordVPN blocca anche tracker, malware e annunci invasivi, così puoi navigare senza essere costantemente seguito o bersagliato da pubblicità personalizzate. Se vuoi abbonarti a NordVPN, trovi il mio link qui sotto in descrizione, nordvpn.com/Antonio Guadagno. Usando questo link supporterai il canale, avrai un bello sconto e, cosa più importante, avrai 4 mesi extra in omaggio sul piano biennale. Per chiudere in bellezza, parliamo invece della funzionalità più incredibile offerta da NotebookLM, e cioè la possibilità di prendere le fonti che carichiamo e di trasformarle in un audio in cui ci sono due persone che parlano degli argomenti che abbiamo scelto noi. Insomma, un podcast personalizzato. Tornando all'esempio iniziale, c'è questa ricerca del World Economic Forum sul futuro del lavoro che sembra molto interessante, ma che però è anche lunga 290 pagine e quindi non ho il tempo di leggerla. Ciò che faccio quindi è caricarla su NotebookLM per trasformarla in un podcast che poi ascolterò mentre vado a lavoro. La sezione podcast si trova qui a destra. Prima di cliccare sul tasto Genera, però, clicco sul tasto Personalizza perché voglio dare delle indicazioni specifiche su come deve essere questo podcast. In particolare, vorrei un podcast con un focus su quelli che sono i rischi del non restare aggiornati sul tema dell'intelligenza artificiale, ricco di numeri e statistiche. Di default il podcast viene creato in lingua inglese. Se quindi lo volete in lingua italiana, lo dovete scrivere qui. Una volta che avete fatto, cliccate poi su Genera e aspettate qualche minuto. Ed ecco quindi il nostro podcast. Ascoltiamone un pezzettino. Ciao a tutti e benvenuti alla Deep Dive. Oggi ci immergiamo nel futuro del lavoro usando come bussola il... Come sentite, l'accento italiano non è perfetto. Quello inglese invece vi assicuro che è davvero eccezionale. Ma in ogni modo siamo di fronte a una funzionalità che secondo me è davvero rivoluzionaria. Ci permette di creare dei contenuti informativi sugli argomenti che vogliamo noi, con lo stile e il linguaggio che vogliamo noi, e soprattutto di creare degli audio che possiamo benissimo ascoltare mentre siamo in macchina, in treno e così via. E questo quindi è tutto quello che vi serve sapere per iniziare a utilizzare NotebookLM sin da subito. Fatemi sapere qui sotto nei commenti che cosa ne pensate, scrivetemi pure tutti quanti i dubbi e le domande che avete, lasciate un like, iscrivetevi al canale. Detto questo io vi saluto e ci vediamo a un prossimo video.